Arrivano i buoni Finalmente hanno capito che qualcosa qui non va Arrivano i buoni e dicono basta Tutte le ingiustizie che finora hanno afflitto l'umanità Arrivano i buoni, arrivano, arrivano Finalmente una nuova era comincerà Quanti sbagli, quanti errori, quante guerre e distruzioni Ma finalmente una nuova era comincerà Senza servi né padroni, senza guardie d'assassini D'ora in poi tutti uguali Una nuova era per l'umanità Arrivano i buoni ed hanno le idee chiare Ed hanno già fatto un elenco di tutti i cattivi Da eliminare Ma chi l'avrebbe mai detto che erano così tanti i cattivi Da eliminare Così adesso i buoni hanno fatto una guerra contro i cattivi Però hanno assicurato che è l'ultima guerra che si farà Ah oh oh Ah oh Ah oh Ah oh Ah oh Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.